iscritto nell'Argo Carlo Felice a Cagliari al Gay Sardegna Pride. Chiediamo un po' come mai qui. Sono qua per manifestare per i miei diritti, per avere l'opportunità anche io un giorno di sposarmi, adottare un bambino, vivere felice con il mio compagno, godere anche della sua occasione di reversibilità quando non ci sarà più. Ma soprattutto sono qua anche per manifestare che la famiglia gay può essere una famiglia felice e una famiglia che può crescere sanamente un bambino, perché anche noi sappiamo amare. La differenza tra uomo e donna, gay, lesbica non c'è, siamo tutti esseri Stiamo già togliendo la scaletta. Non è importante come decidiamo di come vivere la nostra vita sentimentale, il nostro aspetto sessuale. È importante dare amore al prossimo e saper dimostrare agli altri che anche noi siamo capaci di amare. È per questo motivo noi siamo qua e io sono qua oggi. E tu sei? Io sono Fire Phoenix, sono una bambina androgina di Cagliari. Buona serata. Buona serata anche a te, grazie.